Ma che cavolo fai Vlad? Sto posando per il nuovo capolavoro di tuo zio È troppo gay Posare per un pittore non ha niente a che vedere con l'identità sessuale, Joey Lo fa un sacco di gente Non voleva offendere gli omosessuali, zio Ben È soltanto stupido Nessun problema, Vlad Joey e io riusciamo sempre a comprenderci Comunque come artista non vale granché Joey Cosa? So che non lo pensi Sbagli, lo penso Se fossi un artista non dormiresti nel letto a castello di tua nipote Sbagli, lo penso Sbagli, lo penso